Benvenuti su Misteri nascosti. Qui ci addentreremo nei segreti più affascinanti e inesplorati del mondo esoterico e occulto. Ogni video vi condurrà in un viaggio unico tra verità celate e racconti misteriosi, per scoprire ciò che è nascosto agli occhi di molti. Sarai tu a decidere se queste rivelazioni sono reali o parte di un mistero ancora più profondo. Preparati a esplorare l'ignoto insieme a noi. Iscriviti al canale per non perdere nessun capitolo di questa avventura tra i segreti più reconditi. Capitolo 4. Il secondo confronto. Informazioni essenziali. Pochi mesi dopo l'ultimo incontro in cui Cesare mi riferì le sorprendenti rivelazioni del venerabile Massini, fui nuovamente contattato per un incontro con lui. Era l'inizio di giugno del 2003 e sarebbe stato un momento estremamente importante per l'approfondimento di quanto avevo appreso sulla massoneria mondiale. Le spiegazioni di Cesare mi hanno poi illuminato su alcuni aspetti che non mi erano ancora chiari dal resoconto del primo colloquio avuto con il senior Massini. Questo chiarimento era necessario perché io potessi avere una visione più precisa della situazione attuale dell'intera umanità, di certi meccanismi e leggi sottili che sfuggono alla comprensione dei profani e di certi legami diretti tra i metodi di manipolazione della massoneria e l'illusione in cui vive la maggior parte degli esseri umani. Un altro aspetto fondamentale di quell'incontro fu l'informazione top secret che il senior Massini rivelò a Cesare. In effetti, era la base stessa della sorprendente scoperta che sarebbe stata fatta sui Monti Bucegi poco dopo la rivelazione. Gli eventi si sono svolti rapidamente e io ho svolto il ruolo di spettatore che assiste estasiato allo straordinario film di misteri ancestrali. Alcuni mesi dopo il loro primo colloquio, l'anziano Massini mantenne la promessa e visitò nuovamente Cesare. Ma questa volta l'incontro ebbe luogo in una lussuosa villa di Bucarest, centro dell'alto protocollo diplomatico di uno dei paesi più potenti del mondo. Se ti sta piacendo il video, lascia subito un like per supportare il canale e se non lo hai ancora fatto, iscriviti e attiva la campanella per non perderti i prossimi capitoli pieni di mistero e rivelazioni esclusive. Continua a guardare, il meglio deve ancora venire. L'invito e i preparativi di rito furono fatti dal signor Massini attraverso i canali diplomatici dei vertici dello Stato, quasi come per il primo incontro. La differenza è che non fu il generale Obadea a informare direttamente Cesare dell'invito, ma uno dei segretari di Stato del governo, su ordine di uno dei ministri. L'incontro tra i due fu molto più breve del primo e consistette in una proposta relativamente strana che il venerabile rivolse a Cesare. Gli offrì quindi un'informazione altamente confidenziale, in cambio della promessa di garantire l'accesso di alcuni rappresentanti della massoneria alla scoperta che sarebbe stata fatta sulla base di quell'informazione segreta. A poco, il velo sulle intenzioni nascoste del venerabile cominciò a essere tolto. Cesare capì allora che il motivo del primo incontro con l'anziano Massini era, in realtà, quello di preparare il terreno per ottenere la sua accettazione nel secondo incontro. Ed era altamente probabile che le allettanti proposte del venerabile non fossero in realtà altro che una finzione per guadagnare la fiducia di Cesare e indurlo a facilitare il controllo dei massoni su quello che poteva rivelarsi un grande segreto di Stato in Romania. Gli eventi successivi avrebbero confermato i sospetti di Cesare. Il secondo incontro con il senior Massini avvenne nel maggio 2003, quando Cesare entrò in possesso dei dati segreti che il Gran Muratore gli aveva consegnato. Per la posizione che ricopriva nella DZ e per il fatto che questo dipartimento era l'unico organo d'azione autorizzato a intervenire in quel tipo di situazioni particolari, Cesare capì subito il motivo principale per cui era stato richiesto con tanta insistenza dal senior Massini. Come gli aveva detto, i principali esponenti della massoneria di tutto il mondo avevano un potere terribile in quasi tutti i governi del pianeta, ma la loro influenza non poteva andare oltre una certa cornice. Potevano, ad esempio, fabbricare e scatenare guerre tra paesi e popolazioni, ma non potevano spingere in certe direzioni che erano principalmente legate alla struttura interna e al modus operandi degli organi di sicurezza e di difesa di un paese.
In altre parole, potevano fornire con relativa facilità un quadro generale di conflitto in una determinata area continentale, ma non potevano comunque forzare l'azione armata all'interno di un paese, a meno che non ci fosse un motivo importante, di solito legato a lotte interetniche o alla conquista di nuovi territori. Il caso dell'informazione eccezionalmente importante che l'anziano Massini diede a Cesare rientrava in una categoria completamente diversa. Le informazioni riguardavano una certa località sui Monti Bucegi, ma erano incomplete. Come Cesare aveva appreso dal Venerabile, c'era qualcosa che non poteva essere identificato nemmeno con i più recenti mezzi tecnologici, e questo era, di fatto, il grande punto interrogativo della questione. Cesare si rese conto che il Venerabile aveva qualche informazione in più che non rivelò. Anche se non ne conosceva il motivo, si rese conto che queste informazioni erano probabilmente molto importanti per i capi della massoneria mondiale, poiché avevano usato tutta la loro influenza per assicurarsene l'accesso. Era ovvio che non si poteva parlare di un'incursione forzata di truppe armate straniere in Romania, qualunque fosse il motivo addotto. Anche se, ad esempio, il conflitto territoriale in Transilvania si fosse inasprito, ciò avrebbe probabilmente richiesto molto tempo, molti disordini, guerre, distruzioni e soprattutto un grande scandalo diplomatico europeo, che chiaramente questa volta i massoni non volevano. La conclusione ineluttabile era che ciò che li interessava in sommo grado precludeva un intervento di forza e soprattutto precludeva la conoscenza della questione da parte di determinate persone. Questo spiega, tra l'altro, la segretezza ai massimi livelli richiesta da Massini Senior nel caso dei due incontri, così come la decisione dei principali rappresentanti del gruppo Bilderberg di contattare solo Cesare sulla questione. La logica era semplice: bisognava trovare la persona giusta, che in quel caso avrebbe avuto un'altissima funzione decisionale e di intervento. Poi bisognava tentarla con molte promesse, guadagnando così la sua fiducia. Infine, bisognava indurla ad accettare la collaborazione con i gran muratori e permettere loro di esercitare il loro controllo e la loro influenza a quel livello. Cesare era considerato la persona ideale per questo piano, ma l'azione di cooptazione doveva avvenire rapidamente, per non lasciargli troppo tempo per pensare e anche per evitare una reazione imprevedibile da parte sua. Forse la missione era considerata di vitale importanza per la massoneria mondiale ed era imperativo che avesse successo. Per questo motivo fu inviato un rappresentante di spicco del gruppo Bilderberg, esperto di psicologia del reclutamento, dotato inoltre di alcuni poteri psichici di influenza a distanza. Dai dati che aveva a disposizione in quel momento, Caesar si rese conto che la massoneria mondiale stava cercando di acquisire il controllo di una località segreta sui Monti Bucegi nel più breve tempo possibile, escludendo qualsiasi forma di divulgazione e volendo addirittura nascondere l'esistenza di quel luogo al potere di Bucarest, una volta che i rappresentanti dell'élite vi avessero avuto accesso. Tali situazioni erano sul filo del rasoio. Come sempre accade per i grandi segreti di Stato, la fuga di notizie poteva mettere a repentaglio l'intera operazione, dal momento che esistevano partiti politici rivali non completamente controllati dai massoni. Si trattava quindi di un'operazione molto delicata. Doveva essere un'abile combinazione di influenza e discrezione, esercitare il controllo e il potere d'azione. Anche per i maestri muratori il caso era particolarmente difficile, soprattutto a causa del limitato accesso al coordinamento delle azioni di ricerca sui Monti Bucegi. Questa era la situazione complessiva che Cesare mi aveva descritto fin dall'inizio del nostro incontro. Nei mesi precedenti avevo riflettuto sulla moltitudine di aspetti e implicazioni che scaturivano dal resoconto della prima discussione tra Cesare e il senior Massini. Lo sgomento che avevo provato spiegava in parte la mia incapacità di cogliere tutte le sfumature di ciò che avevo appreso allora. Non avendo nessuno da cui ottenere ulteriori informazioni, mi accontentai di fare solo alcune indagini discrete e di organizzare nella mia mente alcuni punti di riferimento generali che sollevavano alcune domande esistenziali e aspettai pazientemente il segnale di un nuovo incontro con Cesare per trovare le risposte. Sarà un incontro ricco di significati e di preziose spiegazioni, che culminerà con la scoperta del segreto che l'anziano Massini aveva rivelato a Cesare.
Contrariamente alla consuetudine, il direttore tecnico di DZ mi aveva chiesto di incontrarlo solo 2 settimane dopo il secondo incontro con il venerabile Massini. Mi confessò di averlo fatto perché le cose si stavano rivelando della massima importanza e che, se non si fosse concentrato a incanalare correttamente le azioni future, queste avrebbero potuto sfuggire al controllo e gli effetti sarebbero potuti diventare disastrosi. Cesare non sapeva se nel prossimo futuro avrebbe avuto il tempo e l'occasione necessari per incontrarmi e rivelarmi tutto. Per questo motivo ha preferito chiamarmi d'urgenza per assicurarsi che anch'io trovassi tutte le informazioni necessarie per pubblicarle in modo credibile. Quanto al mio incontro con Cesare, che ha preceduto il grande evento dell'agosto 2003, si è inserito molto bene nell'oasi prima della tempesta che era già apparsa all'orizzonte. Le spiegazioni iniziatiche felice di aver avuto l'opportunità di chiarire i miei dubbi su alcuni aspetti della prima discussione tra Cesare e l'anziano Massini, ho chiesto perché i massoni e coloro che vengono reclutati nelle loro file scelgono, spesso consapevolmente, il male e le azioni che gli sono proprie. Sapevo che nell'epoca attuale la tendenza generale dell'umanità è quella di scivolare lungo la china della decadenza morale, etica e spirituale, ma ero comunque convinto che il bene può superare questo stato di marasma nelle persone. Con animo molto serio, Cesare mi spiegò che l'elemento fondamentale del destino umano è il libero arbitrio. Come strutturato, l'essere umano racchiude in sé sia il bene che il male. Per questo possiamo dire che nel caso dell'uomo coesistono sia la sua natura superiore che quella inferiore. L'importante è quale di questi due aspetti si risveglia e poi si amplifica in noi. Potreste chiedermi ora che cosa è il bene e che cosa è il male. Non voglio divagare in osservazioni e commenti filosofici, ma vi dirò comunque che, nella sua forma più semplice, il bene può essere inteso come assenza di male. Naturalmente, seguendo la stessa logica, il male è l'assenza di bene. Immagino non sia un segreto che la tradizione cristiana associ questi due aspetti rispettivamente al paradiso e all'inferno. Ma al di là delle sfere sottili o dei piani di le loro manifestazioni corrispondenti, il paradiso e l'inferno, o più in generale il bene e il male, hanno sfumature complesse nella vita quotidiana di ogni essere umano. Ecco perché non è un caso che alcune persone finiscano per dire, nella loro disgrazia, che la mia vita è diventata un inferno, o, al contrario, quando sono molto felici, affermano di vivere una vita come in paradiso. È chiaro che, a seconda dell'opzione o della scelta che fa, l'uomo può, metaforicamente parlando, dirigersi verso l'inferno o l'inferno, oppure verso il paradiso o il paradiso. Se la sua scelta è quella di fare il male, senza dubbio si dirigerà verso l'inferno e allora, in un certo senso, l'inferno si manifesterà attraverso di lui. L'irradiazione e l'influenza di una tale persona sarà quindi malvagia e questo la porterà lontano dal regno del bene e della felicità. Coloro che scelgono il male non comprendono lo scopo della realizzazione dell'esistenza che hanno e quindi lottano furiosamente contro il bene, l'armonia, l'amore e la bellezza. Tuttavia, è necessario rendersi conto che l'essere umano è completamente libero di scegliere tra i due estremi, cioè tra il bene e il male. Nessuno lo costringe, nessuno lo obbliga. È una sua pura scelta. Qui, naturalmente, il destino personale e alcune tendenze molto profonde della mente subconscia hanno una grande influenza, ma anche quando la forza e la determinazione di questi impulsi sembrano insuperabili, rimane ancora una certa percentuale per la libertà di scelta. Il libero arbitrio non scompare mai del tutto. Se così fosse, l'uomo non sarebbe altro che un semplice burattino, completamente soggetto alle oscure forze esterne. Ecco perché, anche nelle situazioni più drammatiche, l'essere umano è libero di scegliere. Ha la possibilità di fare una scelta ispirata al bene, che può condurlo verso un'opportunità inaspettata, e da lì, da vicino a vicino, può ricostruire la sua vita in modo sorprendente, partendo da una base completamente diversa. È altrettanto vero, però, che ogni scelta di bene comporta un sacrificio.
avete mai sentito di qualcuno che si è sacrificato per fare il male? Il male è sempre facile, scivoloso, e si basa sulla forza d'inerzia, sulla lentezza e sull'ignoranza, perché non comporta alcuno sforzo. Ecco perché si dice che è molto facile fare il male, ma molto difficile fare il bene. Il punto principale che voglio farvi capire qui è che quando l'uomo sacrifica l'inerzia e agisce in modo armonioso, si sta già muovendo verso un altro stato e condizione di vita. Si evolve perché si sacrifica, cioè rinuncia a ciò che è inferiore per accedere a ciò che è superiore. Molte persone però non hanno la forza interiore necessaria per abbandonare le loro cattive abitudini o le tendenze negative che manifestano, ed è per questo che c'è una marcata tendenza alla regressione e all'amplificazione del male e della perversione in tutta l'umanità. Significa che l'élite massonica sta usando proprio questa inerzia, pigrizia e oscurità mentale della maggioranza delle persone per controllare la popolazione del globo. Intervenni. Questo è perfettamente vero. I massoni manovrano molto facilmente questa energia di mancanza di reazione, di lentezza, di inerzia, di oscurantismo, che nella maggior parte delle persone si struttura su livelli vibrazionali molto bassi. In queste situazioni la massoneria genera praticamente un vero e proprio stato di sonnolenza collettiva, che serve molto bene ai suoi interessi. Questo aspetto è molto importante per una corretta comprensione del modus operandi della massoneria. L'esecuzione di complessi rituali di magia nera vengono compiute anche a distanza e chi è ricettivo a queste energie prepotenti e schiaccianti ne rimane facilmente vittima, andando alla deriva in una sorta di bizzarro sonno simile al piombo. Ma non sto parlando qui non solo il sonno fisico, ma anche una sorta di stato abulico in cui si trovano le persone, che le rende molto obbedienti e si comportano come marionette. Questa è la condizione ideale in cui possono essere controllate e governate senza opporre resistenza. Questo dunque è uno degli obiettivi principali dei massoni, che stanno cercando di generalizzare in tutto il pianeta. Da un altro punto di vista, dovete sapere che questo strano sonno degli uomini è addirittura un mezzo di protezione con cui le forze demoniache si difendono dalla rivelazione di alcune verità spirituali. Se sarete attenti e osserverete la reazione delle persone nei momenti in cui vengono raccontati fatti molto elevati, spirituali e preziosi sulla loro esistenza e sulla loro evoluzione, scoprirete con stupore che, soprattutto in quei momenti, la maggior parte di loro si trova in uno stato di strana sonnolenza. Ovviamente, un tale stato inerziale esclude qualsiasi comprensione superiore, qualsiasi reazione e qualsiasi atteggiamento costruttivo. Da come mi avete spiegato le cose, capisco che le organizzazioni massoniche hanno quasi tutte le leve d'azione della società, che usano allo scopo di disunire i popoli e controllarli efficacemente. Direi che attaccano con veemenza tutto ciò che è spirituale, autentico, sublime, con l'obiettivo di trasformare l'umanità in una sorta di meccanismo vivente, che possono azionare e guidare a piacimento esattamente come vogliono. Ero sconfortato. Una rabbia impotente infuriava dentro di me e non riuscivo a trovare l'antidoto. Cesare, percependo il mio stato interiore, mi parlò con grande gentilezza. Ha ragione in ciò che ha detto. Purtroppo le persone sono diventate come dei robot, che ascoltano gli ordini impartiti e li eseguono. Tuttavia, bisogna rendersi conto che la forza del bene è colossale e che ogni azione in questa direzione può essere straordinariamente efficace. Le speranze ci sono sempre, basta saperle coltivare con grande fede e purezza. Questo renderà più acuta la vostra vigilanza e vi ispirerà ad agire in modo tempestivo. Sappiate che i massoni hanno le loro debolezze. Volevo davvero chiederle. Negli ultimi mesi ho fatto delle ricerche su questo argomento e sono rimasto stupito nell'apprendere che ci sono molte opinioni divergenti, contraddizioni e incomprensioni tra le varie logge massoniche del mondo. Se è così, allora esse stesse sono divise e impotenti. Cesare sorrise con comprensione e chiarì il mio dilemma.
Uno dei grandi inganni che l'élite massonica perpetua è quello di creare l'impressione che due o più logge massoniche siano in lotta tra loro. In realtà, al vertice della loro struttura piramidale, i gran maestri massoni che costituiscono l'élite al potere della massoneria mondiale vanno molto d'accordo, ma alla base sembrano essere nemici. L'idea è quella di creare confusione e disorientamento, poiché sono noti per addormentare la vigilanza dell'uomo comune. Si tratta infatti di un inganno diabolico. Chi ci casca senza esserne informato non sceglierà una delle logge, credendola malvagia, ma sceglierà l'altra, che crederà buona. Questo è solo in apparenza, perché in realtà la massoneria è e rimane la stessa, indipendentemente dagli artifici a cui ricorre per ingannare l'uomo comune. Bisogna avere fede e perseverare nelle buone azioni che si compiono, perché in fondo anche le forze del male sono subordinate alle forze del bene. E poi sappiate che un grande mistero dell'universo è il ruolo occulto che le forze del male svolgono nel contesto dell'evoluzione, cioè come il male si inserisce nell'economia della creazione. Rimasi senza parole per lo stupore. Come la maggior parte delle persone, sapevo che il bianco è bianco e il nero è nero. Ora mi rendevo conto che in realtà c'era un significato e una correlazione tra questi estremi. Qual è il punto? Che anche il male ha uno scopo nella nostra vita. È molto importante. Tuttavia, per comprenderlo correttamente, è necessario avere una mentalità aperta e priva di pregiudizi. Il fanatismo, soprattutto quello religioso o ideologico, non si sposa bene con l'evoluzione spirituale. Annuii in silenzio. Ero tutto occhi e orecchie, pronto ad ascoltare le preziose spiegazioni di Cesare. Il fatto che nell'universo, come potete vedere voi stessi, esistano sia il bene che il male, è una prova lampante dell'esistenza della libertà di scelta dell'essere umano, cioè della sua volontà individuale di esercitare il libero arbitrio nella vita. Questo aspetto delicato porta spesso l'uomo a scegliere il male, che per sua natura è autodistruttivo. In altre parole, nella sua ignoranza, l'uomo sceglie l'autodistruzione, preferendo in questo modo negare se stesso. Pertanto, ad un'analisi più approfondita, la scelta del male è innanzitutto la scelta di lottare contro il proprio essere, che alla fine si autodistruggerà. Questo approfondisce il mistero del rapporto tra bene e male, perché implica l'esistenza di uno scopo nascosto della presenza delle forze del male nell'universo e quindi nella vita di ogni essere umano. Non so fino a che punto abbiate familiarità con le idee sul senso dell'esistenza e del progresso spirituale, ma vi dirò che l'evoluzione dell'uomo significa soprattutto il suo ritorno alla fonte primordiale, puramente spirituale, da cui proviene. Immaginate per un attimo che questa origine sia la realtà eterna della felicità sublime che ogni uomo desidera. Questo ritorno dell'essere umano alle sue origini spirituali deve però essere pienamente consapevole e libero da tutte le tentazioni inferiori, da tutto ciò che potrebbe essere illusione, costrizione, pregiudizio. Se si comprende bene questo, si può dire di aver capito la necessità dell'esistenza delle forze del male nella creazione. Ero un po' confuso, perché non avevo ancora capito il nocciolo del problema. Cesare continuò pazientemente a spiegarmi. Se il male non esistesse, non sareste in grado di rendervi conto della necessità di tornare alla fonte e vaghereste indefinitamente in chissà quali angoli dell'universo. In questo modo, però, il male ha nella creazione il ruolo primario di mettere alla prova gli esseri umani. In questo modo viene praticamente testato il livello di conoscenza, di realizzazione spirituale e di capacità di amare di ogni individuo sul cammino della sua evoluzione spirituale e, a seconda delle reazioni e delle scelte che compie, si può dire se ha superato o fallito la rispettiva prova della vita. Proprio come negli esami universitari, ho fatto un parallelo. Esattamente. Come gli esami universitari o professionali, solo che mentre questi sono di natura illusoria ed effimera, essendo ambientati in uno spazio temporale limitato, le prove o gli esami di vita, che hanno un significato spirituale,
sono pietre miliari molto importanti nell'evoluzione personale. Il superamento di una prova di questo tipo è una vittoria importante nella lotta per sottomettere la natura inferiore dell'uomo, e questa vittoria può concretizzarsi in una maggiore capacità di comprendere gli aspetti sottili della vita, nella graduale acquisizione di maturità spirituale e discernimento, o in una moltitudine di altri aspetti benefici e positivi. Cesare fece una breve pausa per darmi il tempo di pensare e riflettere. Voglio essere sicuro di aver capito. Cosa si sta testando esattamente e come possiamo riconoscere questi test? Ho chiesto con molta attenzione al nuovo corso della discussione. La maggior parte degli esami della vita mette alla prova la fede e il discernimento. Spesso, però, a causa dell'ignoranza, le persone interpretano queste prove come grandi disgrazie, come una piaga o un male che le colpisce con potenza, facendole vacillare. In questi casi il male si manifesta soprattutto per mettere alla prova e purificare l'essere umano. Nessuno sfugge nel corso della sua evoluzione alle prove, alle lezioni e agli esami della vita di ogni tipo. In pratica, queste prove sono il nostro stesso confronto con le forze del male, che appartengono ai sottili piani demoniaci e satanici della creazione. Questo vale per un individuo, una coppia o anche una comunità di persone o una nazione. D'accordo. Ma spesso siamo aiutati da altri quando siamo in difficoltà o quando chiediamo il loro consiglio per un problema di vita molto difficile. Chi supera il test? Noi o le persone che ci aiutano? Dovete essere consapevoli che aiutare non significa forzare. Una persona può essere consigliata e spinta nella giusta direzione, ma ricordate che ha il proprio libero arbitrio. Ma avere il libero arbitrio, in altre parole avere la possibilità di scegliere, implica che una persona è responsabile della libertà che ha e che manifesta. Può essere aiutata, sostenuta, incentivata, ma al di là di questo c'è la sua libertà di scegliere tra le varie possibilità a sua disposizione. Se fosse costretta da altri a seguire un cosiddetto percorso, anche se questo percorso è profondamente benefico, significherebbe che la sua libertà sarebbe praticamente annullata. Per questo è molto importante che agli esseri umani sia data la libertà di scegliere, ma la scelta giusta è determinata dal grado di consapevolezza e di discernimento che gli esseri umani hanno. Ora sapete molto sulle implicazioni globali della massoneria e siete consapevoli che su questo pianeta è già in corso una terribile battaglia tra le forze del bene e quelle del male. Tuttavia, siete liberi in ogni momento di scegliere da che parte stare. Se per la vostra struttura interiore, come è evidente, avete scelto il bene, allora agirete di conseguenza e persevererete nei vostri sforzi per combattere per l'annientamento dei piani massonici. Lo stesso vale per le altre persone, solo che molte di loro non sono nemmeno consapevoli della realtà di come la massoneria opera e influenza il mondo. Inoltre, il gioco delle forze del male è così perverso che si infiltrano subdolamente ovunque trovino terreno fertile, cioè ovunque appaia una coscienza debole o sufficientemente perversa, per indurla ad affermare con grande violenza verbale che siamo circondati solo da paranoici che vedono ovunque intorno a loro solo attentati, cospirazioni, manipolazioni o giochi di retroguardia, che in realtà non esiste nulla di tutto ciò e che tutto va bene e si svolge in modo naturale e naturale. In realtà, tale comportamento è tipico di un essere tormentato da molteplici influenze demoniache alle quali fa il gioco. Se questa persona appartiene all'elite intellettuale, se è uno scienziato, un giornalista o uno scrittore, tanto meglio per i piani massonici. L'opinione sfavorevole di una tale persona, che si presume abbia una certa autorità intellettuale, contribuisce purtroppo in modo significativo a influenzare le concezioni di altre persone. Tra l'altro, probabilmente sapete che uno dei più grandi inganni di Satana è far credere all'uomo che il diavolo, cioè Satana stesso, non esiste. Le organizzazioni massoniche lavorano più o meno allo stesso modo, dando l'impressione di fare e volere il bene. Ma è tutta una finzione, perché in realtà combattono più o meno apertamente contro il bene, la religione, la fede e la spiritualità. Non capisco come si possa vivere in questa enorme cospirazione e non rendersi conto della sua esistenza. Ho esclamato con indignazione. Perché vi chiedete? Voi stessi, fino a poco tempo fa,
conducevate la vostra esistenza senza avere la minima idea della massoneria e dei suoi terribili piani. Probabilmente vedevi, come tutti, che molte cose stavano andando male, ma non hai affrontato la questione in modo più maturo. Ora conoscete la verità e la vostra profondità interiore, che è molto buona, vi ha spinto a prendere immediatamente posizione e a voler condividere questa conoscenza con gli altri. Avete già una straordinaria opportunità di farlo, pubblicando ciò che vi ho detto finora. Il primo passo è attirare l'attenzione dell'opinione pubblica sulla realtà che la circonda. È come suonare le campane di domenica in una città addormentata. La gente si sta lentamente svegliando e chiederà maggiori dettagli. Ma ancora più importante è che diventeranno molto più attenti a tutto ciò che accade intorno a loro e anche nel mondo, perché così hanno già una solida base informativa. La loro vigilanza è un primo pesantissimo colpo inferto alla massoneria, perché un uomo vigile è molto più difficile da ingannare, manipolare o controllare. In seguito nascerà una corrente di opinione generale che acquisterà sempre più forza, e così molti piani e iniziative massoniche saranno bloccati fin dall'inizio. Cesare si fermò e mi guardò in modo penetrante per vedere se avevo capito. Tuttavia, le reazioni della gente mi sembrano molto deboli e mi chiedo davvero come faremo a raggiungere gli obiettivi che ci siamo prefissati, ho detto. La maggior parte delle profezie prevede che le forze del bene vinceranno alla fine. D'altra parte, la lotta è molto difficile. È la massoneria mondiale, come un'orribile idra, a concertare tutto questo orientamento satanico che le persone di tutto il pianeta subiscono. In Romania, ad esempio, soprattutto negli ultimi tempi, la massoneria agisce quasi a suo piacimento. La povera gente, tenuta nell'ignoranza e manipolata, non sospetta nemmeno la causa della tragedia che è sempre sotto i suoi occhi e la vive obbediente. Se questa idra fosse sconfitta, allora potremmo parlare di una rapida rigenerazione in tutti gli aspetti dell'intero pianeta. Purtroppo, la stragrande maggioranza delle persone in Occidente non è abbastanza sveglia da rendersi conto delle modalità di manipolazione, alcune delle quali piuttosto evidenti, della massoneria. Apatica ed egocentrica, la maggior parte preferisce isolarsi in una strana forma di ibernazione urbana, con l'errata impressione di guidare la propria vita. Anche se vengono a conoscenza delle azioni diaboliche dei massoni, preferiscono negarle per convenienza o affidarsi ad altri per prendere posizione in loro favore. Inoltre, aderiscono con crassa ignoranza a certi orientamenti satanici che vengono infusi e incoraggiati dalla massoneria attraverso la musica rock sfrenata, le droghe, l'alcol, il tabacco e il pensiero materialista, in queste condizioni di graduale ma sicuro abbrutimento dell'essere umano, che diventa così privo di volontà e autodeterminazione. È abbastanza facile per la massoneria realizzare il suo piano. Cesare tacque improvvisamente. Ci fu una lunga pausa, durante la quale entrambi rimanemmo profondamente pensierosi. Alla fine egli continuò a parlare, ma nella sua voce potevo percepire una leggera ondata di tristezza. Purtroppo nel nostro paese la situazione è la stessa. La gente sembra dormire, non è sveglia, non è lucida. Anche se sono stati pubblicati alcuni fatti di base sulla massoneria e sui suoi piani mondiali, l'inerzia e il drammatico stato di sonnolenza sono stati eliminati. Il senso del popolo, che è anche correlato al sonno della ragione, è cresciuto a tal punto che pochissimi osano credere che tutto ciò che viene detto sulla massoneria sia possibile e che si tratti di una crudele realtà. Tutto ciò appare loro talmente mostruoso e incredibile che, in un impulso inconscio di paura e di autoconservazione, preferiscono credere che forse la situazione non è così grave come viene descritta, che forse informazioni di questo tipo sono in realtà azioni denigratorie, di forze destabilizzanti per chissà quali oscuri motivi, per cui preferiscono rinchiudersi nel loro guscio e rimanere ulteriormente nell'inerzia in cui si trovavano prima. Questa situazione è ancora peggiore di quella in cui non sapevano nulla dei piani satanici della massoneria, perché sapere e non agire in accordo con ciò che si sa è una grande vigliaccheria e un grave allontanamento dal codice morale elementare. In una situazione del genere non è lo sciocco che non sa,
ma lo sciocco che, sapendo, agisce come se non sapesse. Pertanto, il primo e più importante passo è risvegliare la coscienza delle persone da questa terribile sonnolenza. Se non diventano lucide, non capiranno perché le condizioni di vita sono così difficili e perché accadono tante cose aberranti. Questo è dovuto anche al fatto che l'essenza delle azioni massoniche è spesso nascosta in simboli molto ben celati. Era uno dei punti dolenti che volevo chiarire, perché avevo fatto alcune correlazioni, ma avevo ancora bisogno di maggiori spiegazioni. Così ho colto l'occasione e ho chiesto a Cesare: usano certi simboli nelle azioni rituali per influenzare l'esito dei loro piani satanici? Ci sono infatti alcuni simboli massonici già noti, come il compasso e la cazzuola. Altri, invece, sono molto più oscuri, come la piramide L'Occhio Onniveggente, in alto, non a caso raffigurato sulla banconota da $1 statunitense. Oltre ai simboli, anche i motti massonici sono molto importanti per i seguaci delle logge massoniche, ma sono poco conosciuti dal grande pubblico. Ad esempio, anche sulla banconota da $1 è presente il motto latino E pluribus unum, che in una traduzione sintetica significa attraverso il caos verso l'ordine, che può suggerire molte correlazioni. Se si analizza con lucidità la situazione attuale nel mondo e anche in Romania da un punto di vista sociale, economico e politico, si vedrà facilmente come questo caos sia strutturato in modo tale da garantire gradualmente l'instaurazione del nuovo ordine mondiale, che non si chiama nuovo ordine massonico, in modo che gli ignoranti non sappiano chi sono i suoi veri creatori, ma solo nuovo ordine. Un altro principio che i massoni applicano rigorosamente, soprattutto nelle loro logge massoniche e nella loro fratellanza, è l'imperativo che dice «tutti per uno e uno per tutti». Può sembrare strano, ma l'osservanza di questo imperativo conferisce loro uno stato di unità, oltre che una dimostrazione di forza e di tenacia notevoli. Da questo punto di vista, devo confessarvi che se le persone in Romania o in qualsiasi altra parte del mondo mostrassero la stessa tenacia, la stessa forza d'azione e lo stesso impegno sistematico, come nel caso dei massoni, ma naturalmente orientati in una direzione profondamente benefica e positiva, allora la situazione attuale dell'umanità, o almeno di una parte di essa, sarebbe molto diversa. Ma, e questo è molto importante da notare, mentre l'uomo comune ha sempre la libertà di scelta a sua disposizione, dietro i massoni ci sono orientamenti profondamente malvagi, persino satanici, che danno ai membri di questa organizzazione un orientamento profondamente malvagio, persino satanico. Un certo stato di terrore, un atteggiamento di subordinazione quasi militare. Ciò rende coloro che agiscono in questi gruppi o logge massoniche quasi implacabili nelle loro decisioni. Un ordine nella massoneria non si discute, perché al momento dell'iniziazione all'organizzazione, coloro che vengono accolti fanno un orribile giuramento e compiono un rituale perverso, con il quale si vincolano di fatto alla totale sottomissione e obbedienza, accettando altrimenti di essere uccisi. Significa che, oltre alle loro azioni sul piano fisico, i massoni applicano anche alcune procedure occulte e rituali che sono malvagie, ho scoperto. Questi sono parte integrante del loro sistema pratico e ideologico, ma solo da un certo livello in su. Per capirci meglio, i rituali e le invocazioni malefiche vengono eseguiti solo da quei membri che hanno raggiunto un certo grado o una posizione gerarchica molto elevata all'interno della loggia di appartenenza. Di solito, le informazioni che vengono rivelate sulla massoneria non sottolineano l'impatto di natura sottile o paranormale che la gigantesca sfera di influenza di questo gruppo malvagio ha su coloro che vi si affiliano. È per questo motivo che la massoneria, per l'uomo comune che apprende alcune verità su di essa, è più un gruppo di mutuo soccorso, qualcosa di simile a una banda di ladri o di ciarlatani. Tuttavia, l'affiliazione o l'integrazione di un essere umano nella massoneria ha forti effetti negativi di natura occulta che lo metteranno in risonanza con i tratti distintivi del gruppo. Infatti, questa fusione attraverso l'appartenenza a gruppi massonici creerà cambiamenti negativi così profondi nell'aura dell'essere in questione che rispetto allo stato in cui si trovava prima dell'adesione
sarà costretto a riconoscere la natura profondamente malvagia dell'orientamento della massoneria. Come si spiega allora il loro formidabile potere in settori fondamentali della vita contemporanea, come l'economia o la politica? In effetti, la massoneria è uno dei gruppi più potenti del momento. Potrei dire che è l'unico gruppo occulto che ha scopi politici. Tutti gli altri gruppi o organizzazioni occulte esistenti hanno di solito scopi spirituali. Non si sforzano di compiere azioni politiche perché secondo loro sono effimere, ma nel caso della massoneria la situazione è completamente diversa. I massoni pongono una grande enfasi su questo coinvolgimento politico per far ristagnare coloro che aderiscono alla loro organizzazione solo a questo livello, legato all'influenza e al potere che possono avere su masse di persone. Questa azione diabolica della massoneria porta alla cosiddetta rompere l'anima a colui che vi aderisce. Inoltre, è naturale che i massoni agiscano in questo modo, perché l'iniziazione occulta a cui ricorrono non ha assolutamente lo scopo di sviluppare e sensibilizzare l'anima di chi entra a far parte dell'organizzazione. Se l'anima si risvegliasse nell'essere umano in questione, allora non potrebbe più essere manipolata e indotta a compiere numerose azioni ovviamente malvagie e sataniche. Da questo punto di vista, i sentimenti di affetto, gentilezza e compassione sono completamente estranei a un massone, perché in tal caso non potrebbe più essere comandato a fare nulla. Attraverso il rito occulto di iniziazione, la persona che entra nella massoneria vede estirpati questi sentimenti, perché da un punto di vista sottile sta facendo una sorta di patto con le forze demoniache, le forze delle tenebre. Purtroppo, il più delle volte, l'essere in questione non si rende nemmeno conto di questa terribile regressione della sua esistenza. Quando l'élite massonica promuove un membro di una loggia a una posizione elevata e molto importante nell'organizzazione, ha alcuni sottili criteri in base ai quali dice se la persona è sufficientemente plasmata verso le azioni demoniache. Io stesso sono venuto a conoscenza di molte di queste rivelazioni sulla massoneria dopo il mio primo colloquio con il Senior Massini. È quasi incredibile quanta miseria umana possa esserci ai vertici della loro piramide gerarchica, ma il tutto viene lucidato e fatto apparire lucido e nobile, grazie alle favolose ricchezze che detengono, alle relazioni, all'influenza e allo straordinario controllo che hanno sul mondo. Poiché sono esperti nel mettere alla prova coloro che accolgono o fanno avanzare a posizioni molto elevate nella loro organizzazione, sono stato ingenuo a immaginare di aver ingannato il venerabile Massini, facendogli credere che accettavo senza dubbi la sua proposta di adesione e collaborazione. Il vecchio era molto astuto. Le informazioni molto sorprendenti che mi diede sui loro metodi di azione erano, in un certo senso, parte del suo test, o meglio della sua prova, la trappola in cui mi ha messo. Molto probabilmente, però, sapeva già da tempo che era fuori discussione che io la accettassi. Infatti non corrispondevo ai loro standard di marciume dell'anima e avevo già una grande forza spirituale e un grande discernimento per rendermi conto dell'odiosa verità su di loro, senza farmi attirare dalle loro proposte. Tuttavia, come vedrete, la carta era troppo alta e loro dovettero correre il rischio, ma lo fecero in un modo molto complesso. I massoni non sono stupidi, anzi, hanno persino una grande intelligenza, ma di natura perversa, addirittura diabolica, per servirli nella realizzazione dei loro piani malvagi. Inoltre, ai livelli più alti della loro gerarchia, usano abitualmente alcune energie occulte della natura, ma ne usano di malvagie o molto basse, inferiori. Non è un caso che la massoneria sia, come vi ho detto, l'unico gruppo occulto che ha scopi politici. Quindi non sono affatto stupidi, ma in certi casi estremi possono fingere per perseguire un certo obiettivo di esserlo. Questo è stato il caso dei 2 incontri che ho avuto con l'anziano Massini. È molto probabile che il venerabile avesse proiettato mentalmente, anche prima, tutta la discussione, mi riferisco al primo incontro, che ebbe con me. In realtà si trattò più di un monologo da parte sua, il che favorisce la mia ipotesi. Sapeva esattamente cosa dirmi, come comportarsi, come farmi l'offerta di collaborazione e come invogliarmi ad accettarla. Soprattutto, però,
Sapeva come farmi credere che lo avevo ingannato facendogli sapere che avevo accettato la sua proposta. Quindi sapeva che stavo mentendo, ma non pensavo che lo sapesse. Solo dopo alcune settimane ho avuto la sorpresa di apprendere la verità attraverso i canali segreti di intelligence e spionaggio dell'SRI. Sembra che Massini, pieno di orgoglio, avesse raccontato alcuni dettagli della sua conversazione con me ad alcune personalità politiche di alto livello nella gerarchia europea. Ed è così che ho appreso il vero punteggio del primo incontro. Ma la situazione rimaneva molto complicata. Se sapeva che gli mentivo e fingevo, perché aveva fatto tutta quella farsa, dicendomi addirittura che mi avrebbe fatto una seconda visita quando mi avrebbe detto qualcosa di particolarmente importante? Il ruolo che aveva svolto durante il primo incontro era stato magistralmente interpretato. Dicendomi tutte quelle sconvolgenti verità sulla massoneria, mi aveva praticamente costretto a programmare la strategia della menzogna che stava aspettando. Era quindi necessario che mi convincessi che lui credeva alla menzogna della mia accettazione. Inoltre, fissò un secondo incontro, che sarebbe stato ancora più importante del primo. Ma qual era il suo piano complesso e molto nascosto? Cosa cercavano i massoni se erano disposti a rischiare il mio comportamento ingannevole? Significava che l'obiettivo era davvero molto importante per loro e che non si sarebbero fermati davanti a nulla per ottenerlo. Una prima conclusione fu che, in un certo senso, ero la pedina principale di questo problema enigmatico, di cui non sapevo ancora nulla. Era ovvio che, se mi avessero chiesto altro, ero l'unico su cui potevano contare per l'obiettivo. Ma di cosa si trattava? Per la natura del mio lavoro di lunga data nel Dipartimento Zero, potevo sospettare che il loro interesse fosse per qualcosa di del tutto eccezionale, legato solo all'intervento delle squadre operative del Dipartimento, squadre che io stesso dirigevo. A rigor di logica, questo implicava che volevano accedere a un segreto di Stato che nemmeno io conoscevo, ma che sapevano di poter raggiungere solo attraverso di me, grazie alla mia posizione speciale nel Dipartimento. Queste mi sembravano le uniche conclusioni di buon senso che potevano essere messe in relazione con l'atteggiamento del venerabile Massini. Era chiaro che, per raggiungere il suo scopo in questo caso, era disposto a rischiare tutto. Ma cosa avrebbe potuto indurre il più grande massone del mondo a rivolgersi con tanto interesse alla Romania? Sapevamo già dell'esistenza di alcune profezie molto occulte, fatte da due grandi santi cristiani all'inizio del secolo scorso. Esse si riferiscono al futuro della Romania, nel contesto del futuro dell'intera umanità. Ho anche appreso dell'esistenza top secret di una preziosissima pergamena nella grande biblioteca vaticana, che espone lo stesso problema in relazione al territorio della Romania, una situazione quasi inconcepibile per la mentalità e l'arroganza dei grandi stati e delle potenze del mondo. C'è anche un documento molto antico nell'archivio segreto del Museo Storico di Vienna che espone il passato storico estremamente remoto e, allo stesso tempo, favoloso della civiltà che esisteva all'epoca sul territorio romeno. Si tratta quindi di fonti diverse, due delle quali molto antiche, che si riferiscono fondamentalmente alle stesse cose. In queste circostanze è difficile credere che si tratti di una bufala. Inoltre ci sono molti altri aspetti correlati. Per esempio, le profezie affermano che è solo questione di pochi anni prima che si attivino i segni che attireranno l'attenzione su questo territorio. D'altra parte, dovete sapere che i massoni sono molto attenti a questo paese, perché sanno da tempo che il problema più grande per loro a livello planetario è questo luogo. Loro stessi conoscono molto bene le profezie sul prossimo futuro della Romania e sanno che i problemi maggiori arriveranno proprio da questa parte del globo. Pertanto sono molto attenti e interessati a ciò che accade nel nostro paese. Questo spiega i loro intrighi e le loro macchinazioni dietro le quinte nell'economia e nella politica del paese, proprio per assicurare questo controllo e per generare ogni sorta di strani raggruppamenti che sostengono e spesso finanziano con somme di denaro favolose. In questi raggruppamenti hanno attirato e continuano ad attirare persone ingenue, di carattere debole,
ma avide di facili guadagni, disposte persino a vendere la propria anima pur di raggiungere la cosiddetta società alta e ricca. Lo scopo principale di queste mini-organizzazioni è quello di bloccare qualsiasi tentativo di sviluppo spirituale o di normalità sociale ed economica tra la popolazione, dando l'impressione di lavorare assiduamente proprio in questi ambiti. Pertanto, quando sono venuto a conoscenza dell'astuto piano concepito dall'élite del Bilderberg, ho correlato tutti questi aspetti perché la situazione mi sembrava ovvia ed ero anche a conoscenza di alcuni elementi segreti riguardanti il futuro di questo popolo che avevo appreso da padre Arsenie Boca più di 15 anni fa. È praticamente impossibile per chiunque abbia un minimo di buonsenso, di lucidità di giudizio e una certa intuizione non notare il modo spesso sorprendente e molto complesso in cui la maggior parte delle profezie si avverano. Sulla base di quanto già sapevo e vedendo l'insistenza con cui il senior Massini agiva in questo caso, mi resi conto che la questione era della massima importanza sia per la massoneria che per l'intero paese. Ma non mi restava che aspettare il successivo incontro con il Venerabile per capire cosa i massoni volessero veramente da me. In fondo, non faceva alcuna differenza se mentivo o meno, perché comunque non avrebbero mai mantenuto le loro stravaganti promesse nei miei confronti. La cosa importante per loro era che io facilitassi il loro accesso a qualcosa che al momento nemmeno io conosco. Ma sembra che si trattasse di una questione molto delicata, poiché non potevano permettersi di interferire con persone che avevano un potere decisionale più elevato, cioè con persone della sfera politica e governativa. Se volevano la discrezione e l'occultamento proprio dalle persone con cui avevano la maggior parte dei loro intrighi e dei loro piani onorevoli, significava che la situazione era estrema e rientrava nei parametri di massima sicurezza. Confesso che io stesso sono stato molto stimolato da questo aspetto, ma in quel momento non avevo altri dati. Pur basandomi esclusivamente sulla deduzione logica, sull'intuizione e sulle informazioni di sicurezza che avevo ricevuto, il secondo incontro confermò tutti i miei sospetti. Il potere politico era stato aggirato. Mi chiedevo davvero perché il Venerabile non avesse deciso di intervenire in questa faccenda attraverso altissimi canali diplomatici, dissi. Capivo che l'élite massonica non voleva assolutamente che si facesse pubblicità al loro piano, ma d'altra parte un ordine diretto, molto in alto, avrebbe risparmiato tutto l'alambicco degli incontri con il senior Massini. Nel vostro caso non potevano nemmeno essere sicuri del risultato finale, mentre nell'ipotesi di un intervento diretto del governo avrebbero potuto avere un accesso molto facile e immediato a ciò che volevano. Le sue osservazioni sono corrette. Tuttavia, non dimenticate che hanno anche certi limiti di influenza politica, che variano da paese a paese. Probabilmente in Romania consideravano questa strada poco sicura, anche se ovviamente sarebbe stata più facile. Anche se avessero seguito questa strada, avrebbero avuto solo l'accesso, ma non il controllo, di ciò a cui erano interessati. Tuttavia, il senior Massini mi chiarì molto bene i termini della collaborazione al secondo incontro. Mi disse che avrebbero avuto i loro uomini sul posto, con i quali avrei dovuto lavorare a stretto contatto, seguendo così le direttive dell'élite massonica. Nel caso del coinvolgimento di personalità politiche in questa vicenda, le cose non sarebbero potute andare allo stesso modo, a causa degli ego o delle imprevedibili reazioni di manifestazione del potere. Mi fu quindi abbastanza chiaro che in questa vicenda non volevano rischiare nulla. Da ciò ho tratto la conclusione che ciò che interessava loro principalmente, potrei anche dire al massimo grado, era mantenere una salda segretezza sulla questione. Per questo motivo hanno privilegiato il modo più tortuoso e difficile di contattarmi, di convincermi e reclutarmi nelle loro fila. Hanno usato i canali diplomatici solo per raggiungermi molto rapidamente e per evitare perplessità da parte di altre persone di alto livello. Tuttavia, la loro influenza e ingerenza nella politica del paese è molto alta, quindi possono indirizzare o addirittura bloccare, se necessario, qualsiasi voce o notizia che non sia di loro gradimento, ho notato. Inoltre, hanno tutto l'interesse a mantenere questo popolo a un livello di povertà e stupidità che ha raggiunto livelli quasi incredibili,
Sapete bene che lo stesso venerabile Massini lo ha detto chiaramente. Eppure la loro politica, soprattutto negli ultimi tempi, è diventata piuttosto evidente. Anche loro stessi non si preoccupano quasi più di nasconderla, mantenendo le apparenze solo con l'ipocrisia e la menzogna, che testimoniano il loro sconfinato disprezzo e la totale mancanza di rispetto per la nazione. La loro stranissima e astuta politica mira, in primo luogo, a prosciugare materialmente questo popolo e a portarlo a uno stato di totale dipendenza. L'Unione Europea sta creando un nuovo debito, sempre maggiore, imponendo tra l'altro tutti i tipi di prestiti esterni che creano obblighi. Lo scopo principale è quello di mantenere le persone in questo strano stato e purtroppo, come vedete, in molti casi ci sono riusciti. Se le cose continuano in questo modo e non c'è un risveglio degli elementi di responsabilità, questa situazione critica, che non può essere negata da nessuno, probabilmente continuerà e si intensificherà nel prossimo periodo. Proprio per questo dicevo che è molto importante che le persone scoprano le cause di fondo di questa situazione che esiste a livello nazionale e persino globale. Allora si può essere certi che coloro che sono necessariamente aperti di mente saranno in grado di svegliare gli altri. È come un effetto valanga in cui, dopo aver raggiunto un punto critico, che è circa il 5% della popolazione del paese, il disfacimento è quasi esponenziale, proprio come una palla di neve che all'inizio è piccola, rotola, accumulando sempre più neve e diventa rapidamente molto grande. Nella loro ignoranza, molte persone agiscono inconsapevolmente secondo le direttive massoniche, senza nemmeno sospettare che in questo modo stanno facendo il gioco sporco dei gruppi massonici. Questi, servendosi di intermediari, sono molto virulenti e perfidi. Il metodo di utilizzare intermediari, che sono poi come carne da cannone, nelle azioni in cui è coinvolta la massoneria, è molto antico e spesso applicato. In questo modo si assumono la responsabilità di se stessi e, se le cose non vanno come avevano previsto, incolpano sempre la fonte intermediaria, puntando il dito e incriminandola per gli atti commessi. Feci un respiro profondo e mi raddrizzai sulla poltrona. Questa informazione mi sembrava quasi esilarante, eppure non potevo negare la sua ovvietà. Pensai a me stesso che doveva esserci un modo per vincere, anche quando la sofferenza è davvero opprimente. Per questo chiesi a Cesare con grande interesse. Ora le cose mi sono abbastanza chiare, ma mi chiedo quali sarebbero i modi più appropriati per neutralizzare la forza del male e i piani diabolici della massoneria. Percepii che Cesare era soddisfatto dell'atteggiamento che avevo assunto. «È un buon inizio», rispose sorridendo. «Il modo più pratico nel contesto attuale è innanzitutto quello di divulgare queste malefatte della massoneria ad altre persone, sia direttamente attraverso la discussione, sia pubblicizzandole, come vi suggerisco di fare con i miei rapporti. In questo modo si crea un fronte comune da parte di chi non è coinvolto nelle organizzazioni massoniche, che smaschera molti dei piani e delle azioni dei massoni, creando una chiara corrente di opinione contro di loro. Naturalmente le loro azioni sono state e sono spesso molto insidiose e sono principalmente dirette a bloccare, ad esempio, ogni idea brillante, ogni invenzione straordinaria, ogni salto di qualità che potrebbe migliorare la vita della gente comune. Sono loro a dare le indicazioni sia per vanificare quell'invenzione o quell'idea, sia per esasperare l'inventore e portarlo in un totale stato di marasma, stress e impotenza. Per questo motivo, molti preferiscono lasciare il loro paese e offrire le loro eccezionali capacità intellettuali in altre parti del mondo. In un certo senso, questa è una situazione assolutamente paradossale, che non credo abbiate avuto l'opportunità di incontrare nel caso di altri paesi. Anche se i massoni mirano in modo generale a promuovere i non valori e ad annientare o addirittura eliminare gli esseri umani eccezionali che hanno grande iniziativa e potere di azione benefica, tuttavia potrei dire che nel nostro paese questo piano viene messo in atto con una preponderanza di persone. Inoltre, la situazione politica ed economica del paese dimostra che i massoni stanno agendo esattamente come li ho descritti. Cercano di promuovere sempre più uomini di paglia, persone corrotte e persino di instaurare un'atmosfera generale di corruzione. Proprio per poter poi garantire questa infiltrazione,
che assicurerà il successo dei loro giochi sporchi. Pensate, se nei posti chiave venissero collocate persone intransigenti e in buona fede, non potrebbero più prestarsi agli intrighi, ai giochi e ai retroscena sporchi che, come ben sapete, infestano attualmente la politica e l'economia del paese. Non seguirebbero quindi più le direttive massoniche e ci sarebbe presto una straordinaria ripresa della vita delle persone in tutti i settori. Il fatto che, al contrario, le cose non stiano seguendo questo corso, anche se per anni sono state i tentativi, i cambiamenti, i rimpasti o gli impegni presi e le promesse di ogni tipo, possono mostrare il vero volto dell'influenza massonica, che mantiene deliberatamente uno stato di forte tensione nel paese, nascondendo la verità con la menzogna e l'ipocrisia. Quanto più le persone saranno illuminate e consapevoli dei piani della massoneria, tanto prima si opporranno ai suoi sporchi giochi. Quindi lo smascheramento pubblico delle intenzioni malvagie della massoneria deve essere realizzato. L'esposizione è un elemento molto utile nella lotta contro la massoneria. Già molte delle loro azioni sono evidenti a tutti, ma non sono legate all'organizzazione massonica. Anche se mi riferisco a un solo esempio, quello dell'esodo dei servizi segreti dalla Romania, sarebbe sufficiente per attirare una seria attenzione sul modo in cui la massoneria manipola la popolazione. Ci sono molti altri che se ne sono accorti, che hanno scritto esprimendo la loro preoccupazione per questo fenomeno, ma non conoscono la vera origine, la causa di questa fuga di intellettuali romeni all'estero. Non conoscendo nulla o quasi della massoneria, attribuiscono la colpa alla povertà del paese e al desiderio di arricchirsi da parte di chi, con grandi attitudini intellettuali, cerca di lavorare all'estero. Tuttavia, quando questo stato di cose si trascina da moltissimi anni, è necessario analizzare il problema da un altro punto di vista. In realtà, i massoni spesso attirano esseri di eccezionali doti intellettuali verso una vita allettante, libera dalle preoccupazioni del domani, negli istituti o nelle società di ricerca in Occidente. Così, con la partenza di centinaia e migliaia di cervelli dotati dalla Romania, riescono a mettere in atto alla fine il loro piano diabolico per annientare l'impatto del risveglio spirituale che deve avvenire in questo paese, al quale gli intellettualmente dotati che sono partiti per altri paesi avrebbero contribuito in modo considerevole. Questo risveglio spirituale è molto utile perché permette alle persone di prendere coscienza della loro vocazione in queste condizioni difficili. Dà persino la forza necessaria per sopportare alcune vicissitudini inerenti al periodo che la Romania sta attraversando, rimanendo dove sono proprio per contribuire al risveglio accelerato delle altre persone della nazione. Ma con l'esodo di massa di questi esseri umani speciali, il risveglio spirituale potrebbe essere ritardato. Una lega d'oro è tanto più preziosa quanto maggiore è la quantità del metallo nobile, cioè l'oro che contiene. Se questa quantità diminuisce, diminuisce anche il valore e persino la forza della lega. Sta dicendo che è possibile che alla fine vincano le forze massoniche del male? Chiesi, un po' preoccupato. Ho solo detto che il risveglio spirituale di questo popolo potrebbe tardare ad arrivare, ma non c'è dubbio che alla fine arriverà, anche se questa furiosa lotta dei massoni cerca di annullarlo. La trasformazione spirituale è intrinseca, anche se alcuni esseri umani scettici, in sintonia con le idee negative dei massoni, esprimono il dubbio e persino la convinzione che non riusciremo a prevalere. Questa politica sovversiva, che è diabolicamente intrattenuta dai massoni, ha come scopo principale quello di generare una risonanza negativa dell'assenza di speranza nelle persone, della mancanza di fiducia nelle forze straordinarie e benefiche di questo popolo, al punto che l'intera nazione può persino diventare senza speranza. Ma quando una grande massa di persone ha una speranza che coltiva, alimenta e sostiene con entusiasmo, pensandola in modo creativo e positivo, crea una gigantesca corrente di forza spirituale che accelera enormemente la realizzazione di quell'aspirazione collettiva del popolo. Ecco perché vi dico che se un'idea profondamente benefica e spirituale abbraccia le masse di persone,
genera un'onda colossale di energia positiva che può essere la chiave stessa della trasformazione di questo popolo. Questo vale per ogni altra popolazione del mondo. La più importante delle idee benefiche sarebbe che la gente si risvegliasse dal sonno profondo imposto dai massoni e, diventando lucida, agisse con fermezza da una posizione totalmente diversa, con una comprensione superiore del quadro generale. All'altro polo, invece, è terribile quando un'idea negativa travolge masse di persone. Il principio di risonanza è lo stesso, ma la natura dell'energia che viene amplificata all'eccesso è profondamente negativa, distruttiva, malvagia. Essa provoca nelle persone uno stato di grigiore, di disperazione, di mancanza di fiducia in se stessi e, cosa ben peggiore, è fortemente contaminante, generando uno stato di indolenza, di pigrizia, di mancanza di impegno positivo. In una situazione del genere è chiaro che i giochi malvagi dei massoni possono essere fatti abbastanza facilmente. Questo spiega anche perché agiscono in modo estremamente virulento e con il massimo vigore attraverso i mass media, quando alcuni individui o gruppi spirituali fanno conoscere al mondo intero l'orribile verità sulle loro azioni e intenzioni. I massoni al vertice cercano allora di distruggere con ogni mezzo queste persone o organizzazioni, approfittando della sciocca credulità dell'uomo comune, che può essere facilmente manipolato. Sì, anch'io sono rimasto profondamente stupito dalla loro astuzia e perfidia nel manipolare le persone, soprattutto dopo che mi hai parlato del complesso piano del venerabile Massini, ho commentato. È stupefacente ciò che la loro intelligenza diabolica può concepire. Cesare mi approvò e, poiché il tempo a sua disposizione era molto limitato, iniziò a raccontarmi la discussione avuta con il grande massone. Panico al Pentagono. Il secondo incontro con l'anziano Massini riequilibrò un po' la situazione. Anche se l'incontro continuò nello spirito del gioco del gatto e del topo, come la prima volta, ora conoscevo già le sue vere intenzioni. Il venerabile, invece, non lo sapeva. È vero che il mio piccolo vantaggio su di lui non cambiava di molto la situazione, ma almeno mi permetteva di essere più vigile. Le mie azioni dovevano essere molto abili per non alterare l'equilibrio relativo della situazione. Se, ad esempio, mi fossi mostrato indignato e avessi minacciato di rivelare tutto ai vertici dello Stato, molto probabilmente sarei stato immediatamente messo su una linea morta, con un esito imprevedibile nella direzione dell'obiettivo perseguito dai massoni e persino nella mia stessa vita. Del resto, si può dire che praticamente non esisto in questo paese. L'unica documentazione che ho è nell'ufficio del generale Obadea. Non ho legami politici, relazioni diplomatiche, affari economici o obblighi sociali. È una situazione molto particolare, che presenta molti vantaggi, ma anche alcuni rischi. Il vantaggio è che posso avere accesso ai dati più importanti e ai segreti di Stato relativi ad alcune scoperte o eventi molto particolari sul territorio del Paese. Per eventi particolari intendo quelle situazioni che riguardano campo inspiegabile, almeno dal punto di vista della scienza moderna o della concezione ordinaria. Lo svantaggio è che ho solo il generale Obadea, prossimo alla pensione, come sostegno. Non ho nemmeno nemici, perché il dipartimento è molto nascosto, ma rimane un territorio che può essere reclamato dalla SRL. Solo allora possono sorgere problemi. Quindi lo scandalo non era una soluzione. A me interessa aiutare questo paese, non perdere occasioni favorevoli. Probabilmente non sarebbe stato molto difficile per il venerabile Massini ottenere la mia sostituzione, con tutta l'opposizione del generale Obadea, ma ciò avrebbe significato più agitazione, incertezza e, cosa più spiacevole per i gran muratori, un rinvio indefinito dell'azione. Questo sembra averli infastiditi maggiormente. Perché tanta fretta e soprattutto perché? Srenia chiesi con evidente interesse. Ve lo dirò tra poco, ma tenete presente che né io né i membri dell'elite massonica mondiale, almeno per quanto ho potuto constatare, sappiamo molto in questa direzione. Da quello che ho capito, sembra che abbiano accettato una soluzione di compromesso. Non accettano di collaborare con voi, anche se confessano il contrario, ma non sono disposti a complicare le cose che potrebbero degenerare in un vero e proprio scandalo, rimuovendovi dall'incarico. Sì, ora è chiaro che l'avrebbero già fatto,
per mettere il loro uomo al mio posto, il che avrebbe risolto il loro problema completamente e immediatamente. Ma mentre possono provocare la mia rimozione dall'incarico, sembra che non abbiano ancora la leva principale per sostituirmi con chi vogliono. E poi hanno deciso la soluzione di compromesso che devono aggiustare al volo. Chi sta determinando i cambiamenti di posizione alla DZ? Ho chiesto con innocenza. Se conosciamo il canale diplomatico, non credo sia troppo difficile capire quali sono i veri giochi dietro le quinte e chi li sta giocando. Purtroppo, la mia posizione nel governo non mi permetteva di avere accesso a tali informazioni. Nella stanza c'era un silenzio pesante. Più tardi, Cesare mi rispose a bassa voce: «Lasciamo le cose come stanno. Il fatto che l'influenza del venerabile Massini non abbia garantito che il problema si risolva come lui avrebbe voluto, può farci capire che non tutti sono corrotti. Questo è un fatto positivo. Probabilmente dopo il primo confronto con me, dopo averne riferito i risultati al gruppo Bilderberg, il venerabile Massini ha proposto di continuare con il piano originale che, pur essendo relativamente rischioso per i massoni, aveva il vantaggio della rapidità d'azione e di trarmi in inganno. Ma nel frattempo sono venuto a conoscenza della pretesa del venerabile e ho rielaborato il mio piano originale. Se al primo incontro avevo pensato di stare al loro gioco, accettando apparentemente di collaborare con loro, al secondo incontro, conoscendo già le loro infide intenzioni, avevo deciso di stare al gioco solo fino a quando non fossi riuscito ad arrivare a ciò che li interessava veramente. Dopodiché avrei bloccato il loro accesso, rivelando il problema ai vertici dello Stato. Era questo, infatti, il rischio a cui si esponevano, ma che, come vi ho detto, pensavano di aver ampiamente annientato. Come si dice, le carte sono già state distribuite in ogni campo, dissi, molto interessato al racconto di Cesare. Proprio così, ha sorriso. Quando un mese fa sono stato informato che il venerabile Massini sarebbe venuto a trovarmi di nuovo, ho capito che era arrivato il momento culminante. Queste persone non fanno mai nulla di gratuito o senza un interesse personale. Quindi mi aspettavo che il venerabile Massini mi desse il punto caldo della questione. Il fatto che avesse annunciato di nuovo la sua visita mi fece capire che al vertice del loro forum decisionale avevano deciso di procedere con l'opzione che mi coinvolgeva direttamente. Dopo che il primo incontro era stato in qualche modo preparato, il fatto stesso che questa volta il gran muratore ospitasse l'incontro nella lussuosa villa di un diplomatico straniero, dove i sistemi di sicurezza erano perfetti, rafforzò la mia convinzione che ciò che stavo per scoprire era molto importante. Tremavo per l'attesa. Pregai Cesare di rivelare il segreto prima. Leggermente divertito, continuò a parlare. L'incontro non è durato molto, forse un po' meno di un'ora. Devo confessare, però, che le informazioni che il senior Massini mi diede lasciarono perplesso persino me. Ho potuto così convincermi ancora una volta dell'immenso potere che i massoni hanno anche nelle più alte organizzazioni statali del mondo, infiltrandosi sempre di più e avendo accesso a informazioni di enorme importanza per l'umanità e la sua sicurezza. Inoltre, i massoni vogliono controllare e manipolare queste informazioni top secret a proprio vantaggio, per realizzare il loro piano di controllo e dominio dell'intero pianeta il più rapidamente possibile. Incontrai il venerabile uomo nella villa in questione e, dopo alcuni minuti di battute e scherzi amichevoli, durante i quali fui attento a velare la mia volontà di entrare a far parte della loro organizzazione elitaria, l'anziano Massini andò subito al sodo, nel suo stile caratteristico. Mi disse che aveva informazioni top secret direttamente dallo Stato Maggiore del Pentagono e che queste informazioni riguardavano una certa località della Romania. Mi ha confessato che il gruppo Bilderberg ha rappresentanti nei più importanti organismi politici, economici e di difesa degli Stati Uniti, con collegamenti che arrivano fino alla poltrona presidenziale. Al di là dell'influente posizione del presidente americano, tuttavia, vi sono diversi gruppi occulti il cui potere è molto grande, in particolare per i complessi e reciproci legami politici, interessi e relazioni che intrattengono con alcune personalità di spicco, capi di Stato e banchieri negli organismi internazionali. Infine, al di là anche di questi potentissimi gruppi massonici,
vi sono 3 formazioni elitarie che sovrintendono alla conduzione della vita scientifica e della tecnologia sull'intero pianeta. La direzione dell'economia mondiale e l'impostazione delle correnti e delle tendenze politiche nelle diverse parti del mondo. Al di sopra di tutti c'è il gruppo Bilderberg, al cui interno ci sono 3 persone che hanno un potere decisionale supremo sulle azioni e le idee più importanti da attuare in tutto il pianeta. Qui però ho notato una certa incertezza nel signor Massini, come se stesse esitando se farmi o meno una confessione. Sentii allora che si trattava di una questione estremamente importante, che mi avrebbe rivelato il segreto fondamentale della massoneria in tutto il pianeta. Tuttavia, dopo una breve esitazione, il venerabile Massini si astenne dal rivelare quell'aspetto, continuando a parlarmi dei dati top secret del Pentagono. Mi disse che tutto ciò che di importante viene scoperto sul pianeta viene immediatamente portato all'attenzione dell'elite mondiale. Questo era anche il caso delle osservazioni segrete sul territorio rumeno. Il Pentagono sta conducendo diversi programmi segreti di spionaggio militare e geoscientifico in parallelo e per questo ha investito somme favolose in una tecnologia che supera di gran lunga lo stato attuale della scienza. Alcune delle fonti di questa favolosa tecnologia, tuttavia, sono tenute in assoluta segretezza. La cosa importante da sapere è che, grazie alle straordinarie capacità tecnologiche di cui dispone, e bisogna rendersi conto che sono circa 20 anni al di là di quanto è possibile fare oggi al ritmo attuale di sviluppo, il Pentagono dispone di diversi satelliti geostazionari con precisi compiti di osservazione. Nel 2002 uno di loro, utilizzando la tecnologia bionica e delle onde di forma, ha individuato una struttura particolare all'interno di un gruppo montuoso del nostro paese, nei Monti Bucegi. Inizialmente si pensava che fosse una strana formazione carsica, come tante altre individuate in tutto il pianeta. Tuttavia, come mi ha rivelato il senior Massini, gli specialisti del Dipartimento Segreto di Analisi dei Dati del Pentagono hanno successivamente informato i loro superiori che ci sono 3 elementi distinti che sollevano seri dubbi sui dati registrati, caratteristici di quell'area dei Monti Bucegi. In primo luogo, lo spazio vuoto individuato all'interno delle montagne non aveva alcuna corrispondenza con l'esterno, ma iniziava direttamente all'interno della formazione montuosa. Ad una certa distanza dalla sua pendenza, in secondo luogo, aveva la forma di un tunnel che le registrazioni dei dati mostravano essere molto regolare e curvare bruscamente, con un angolo di 26 gradi, verso il centro della montagna, e la traiettoria del tunnel era perfettamente piatta. In relazione al livello di base della montagna, preso come riferimento, il tunnel iniziava a circa 1/3 della sua altezza, ma correva su un piano perfettamente orizzontale. Le scansioni satellitari della montagna hanno rivelato 2 grandi blocchi strutturali all'interno della roccia solida che confinavano con l'inizio del tunnel e con la sua fine. Il venerabile mi ha poi mostrato una copia Xerox dello schizzo computerizzato della strana struttura all'interno della montagna, che era quadrilatera e piena di numerose cifre e date. Le aree bloccate erano segnate in rosso e il venerabile mi spiegò che semplicemente rifiutavano qualsiasi tipo di sondaggio o analisi, come se stessero proteggendo qualcosa in quel luogo. Potrebbe trattarsi di dighe di energia artificiale, dissi in un soffio, stupito da ciò che stavo apprendendo. Questo è esattamente ciò che hanno concluso dopo aver eliminato una per una tutte le altre possibilità, comprese eventuali interferenze, metalli o altri materiali compositi, ma questo li ha portati a considerare una questione molto più delicata. Probabilmente chi ha realizzato l'intera struttura, giusto? Sono saltato in piedi, eccitato. Sì, i dati li hanno scossi parecchio e hanno immediatamente innalzato la sicurezza al massimo. La prima diga energetica, quella all'inizio del tunnel all'interno della montagna, era piatta, dritta come un muro, come una parete che bloccava l'accesso all'ingresso del tunnel. Ma la seconda diga energetica era enorme, come una cupola o un emisfero all'estremità opposta del tunnel, vicino al centro della montagna.
Il venerabile Massini mi spiegò che evidentemente lì c'era qualcosa di estremamente importante che stava conducendo verso il tunnel, ma che era anche molto ben protetto. Vi disegnerò lo schizzo che ho visto, ma molto più semplicemente, in modo che possiate avere una rappresentazione più chiara di ciò che è stato identificato lì. Quasi senza parole per lo stupore, osservavo Cesare che disegnava con movimenti precisi il profilo approssimativo della strana struttura all'interno dei Monti Bucegi. Il Pentagono non riusciva a capire perché il tunnel si snodasse a zig-zag lungo il centro della montagna, né il significato dell'angolo di 26 gradi coinvolto nella sua costruzione. L'assemblaggio era su un piano parallelo al terreno e la diga di energia emisferica si trovava sulla verticale corrispondente alle rupi sul crinale, che sono chiamate Babele. In realtà, come le nostre misurazioni hanno determinato in seguito sulla base dei dati del Pentagono, la verticale sporgeva di circa 40 metri da esse, tra le Babele e la Sfinge dei Bucegi. Cesare disegnò poi su un altro foglio di carta una pianta schematica dell'insieme. Il venerabile Massini mi ha fatto capire che gli elementi della struttura artificiale interna ai Monti Bucegi non avrebbero suscitato molto interesse tra le élite massoniche mondiali. Tuttavia, se i loro rappresentanti al Pentagono non avessero fatto l'osservazione che la diga energetica emisferica ha esattamente la stessa frequenza vibrazionale e la stessa forma di un'altra struttura sotterranea altamente segreta che avevano scoperto pochi mesi prima vicino a Baghdad. Per ragioni a me sconosciute al momento e non rivelatemi dal venerabile Massini, la loro élite massonica era allora estremamente interessata ai dati segreti forniti dal satellite dell'intelligence militare sulla strana struttura energetica nel sottosuolo iracheno. Poco dopo scoppiò la guerra e pochi mesi dopo gli americani ebbero accesso, nella massima segretezza, a quell'area di cui gli iracheni non sapevano assolutamente nulla. Il venerabile uomo mi disse che per quanto si sforzassero, non erano riusciti a penetrare il muro di energia, ma non mi diede altri dettagli, poiché l'intera operazione era tenuta nel più stretto riservo. Mi disse solo che quello che c'era aveva a che fare con il misterioso passato del pianeta e anche, in qualche modo, con la storia della loro organizzazione. Capii allora che l'anziano Massini era in possesso di altre informazioni, forse anche di documenti o prove relative a questi argomenti, di cui non era disposto a parlarmi. Il fatto che il Pentagono abbia notato la somiglianza dei dati investigativi tra la struttura sotterranea vicino a Baghdad e la struttura interna sui Monti Bucegi ha agitato molto l'élite massonica. Come ho potuto notare, gran parte di questa agitazione, che inizialmente si è quasi trasformata in un vero e proprio panico, è stata causata dal fatto che questa struttura, molto più grande e complessa di quella in Iraq, si trovava in territorio rumeno. Il fatto in sé sembra relativamente strano, ma se lo collegate ad alcune delle questioni di cui vi ho già parlato, riguardanti il futuro della Romania, potrete farvi un'idea abbastanza precisa delle preoccupazioni che i gran muratori hanno attualmente. Per quanto vogliano dissimulare, le loro azioni e intenzioni ci mostrano il contrario. La grande fretta nel risolvere il problema, il fattore di rischio che si sono assunti, il desiderio esplicito di avere accesso e controllo della struttura sono solo alcuni elementi che rafforzano la mia convinzione interiore in questa direzione. L'anziano Massini mi affidò tutti i dati di riferimento top secret della località sui Monti Bucegi, da dove proveniva la via migliore e più rapida per raggiungere l'imbocco della galleria. Un grande enigma era come coloro che l'avevano costruita fossero riusciti a realizzare la struttura e le aperture direttamente all'interno della montagna, senza alcuna corrispondenza in al di fuori di esso. Entrambi abbiamo ipotizzato che ciò sia stato fatto come misura di massima protezione contro l'eventuale scoperta del tutto. L'unica spiegazione per la tecnologia utilizzata sarebbe che avessero in qualche modo coperto l'ingresso principale del tunnel dopo aver attivato la diga di energia protettiva, ma questo avrebbe comportato un enorme volume di roccia, per non parlare dei macchinari che sarebbero stati necessari per un simile lavoro. L'anziano Massini mi fornì anche il piano corretto per raggiungere il tunnel, come calcolato dagli specialisti del Pentagono.
Lo sfondamento più vicino poteva essere fatto a testa in giù nella montagna, seguendo una direzione ottimale il cui punto di partenza era sul fianco della montagna, a una distanza di circa 60-70 metri dalla prima diga di energia in profondità nel massiccio roccioso. Sebbene questa fosse la soluzione più rapida, rimaneva l'inconveniente della diga di energia all'imbocco del tunnel, che non era nota come penetrabile. Anche se non aveva la stessa frequenza vibrazionale della grande barriera energetica emisferica, non potevamo sapere se saremmo stati in grado di superarla o meno. Aggirarla era possibile, ma comportava problemi tecnologici più difficili. La seconda opzione era quella di sfondare la roccia della montagna, ma questa volta con un angolo obliquo, un po' al di sopra del tunnel, per arrivare dietro la diga. La distanza di perforazione era più lunga, poiché bisognava rispettare un certo angolo di avanzamento, ma almeno c'era la possibilità di aggirare la diga. Per quanto mi riguarda, ero relativamente scettico riguardo a questa soluzione, perché potevo ben immaginare che gli anziani che avevano costruito l'opera avrebbero potuto prevedere questa possibilità e prendere alcune precauzioni. Tuttavia, il venerabile uomo mi garantì il supporto della tecnologia ultra sofisticata dell'esercito degli Stati Uniti, fornendomi un dispositivo sorprendentemente potente per la perforazione della roccia ad alta velocità, che utilizzava un getto di plasma molto potente e un campo magnetico rotante, in modo che la parete del tunnel potesse essere raggiunta in meno di 2 giorni, tenendo conto dei preparativi necessari. Abbiamo quindi deciso di scegliere questa opzione e, in caso di fallimento, di optare per l'opzione più breve di passare direttamente alla diga energetica del tunnel. Ma l'intera operazione doveva essere condotta nella massima segretezza. Se il venerabile ci forniva i principali mezzi tecnologici, dovevamo organizzare il resto in modo tale che non sembrasse altro che una normale azione della DZ. Inoltre, una delle condizioni essenziali del Gran Muratore era che, eccezionalmente, questa azione venisse erroneamente segnalata all'ISR e alla Presidenza come una semplice scoperta di un'intrusione carsica nelle montagne. Inoltre, il senior Massini voleva far venire una squadra speciale dagli Stati Uniti d'America per accompagnare, insieme ad alcuni rappresentanti dell'elite massonica, le nostre squadre durante l'operazione. Non accolsi questa richiesta, adducendo l'impossibilità di garantire la fuga di notizie all'esterno, ma proposi la presenza di queste squadre subito dopo la realizzazione dello sfondamento del tunnel. In realtà non ci sarebbe stato alcun problema a garantire una stretta sicurezza anche in presenza della squadra americana, ma ho volutamente esagerato la possibilità che il segreto venisse svelato, proprio perché sapevo che questo era il punto vulnerabile dei massoni nella vicenda. Non desidero, ovviamente, che essi di venire con me all'interno della montagna, ma prima voglio vedere con i miei occhi e, a seconda di ciò che scoprirò, esprimere un giudizio sul posto. Sarà una situazione molto tesa, con troppe variabili, quindi potrebbe diventare in qualsiasi momento imprevedibile e persino pericolosa per noi. Tuttavia, l'importante è entrare nel tunnel, poi alla barriera energetica emisferica. Per questo è necessario dare al venerabile l'impressione che collaborerò apertamente, perché può fornirci mezzi tecnici molto importanti. Le sue pressioni sono molto forti, ma d'altra parte è limitato nelle sue azioni a causa del suo desiderio di preservare l'assoluta segretezza. Apparentemente nessuno di noi sa cosa c'è, ma come vi ho già detto, ho la sensazione che il venerabile conosca un elemento essenziale che non mi ha rivelato e che vuole controllare in modo esclusivo. Questo spiega, ad esempio, la sua insistenza nel voler essere presente al momento del piercing. Mi sembrava di sognare. Stava per accadere qualcosa di eccezionale importanza, eppure mi sembrava quasi irreale. Ne hai parlato con qualcun altro? Ho chiesto a Cesare. Ho parlato in privato con il generale Obadea, è l'unico che conosce tutte le ramificazioni. Abbiamo deciso insieme di rimandare l'annuncio di questa azione alla struttura politica superiore, altrimenti la reazione dell'elite massonica avrebbe potuto essere terribile. Non volevamo rischiare, soprattutto perché avevamo bisogno della tecnologia molto avanzata che erano disposti a mettere a nostra disposizione. Si tratta di un'azione che coinvolge la sicurezza nazionale e, a seconda di ciò che verrà scoperto, sarà forse il più grande segreto di Stato.
Non possiamo quindi permetterci di agire alla cieca. Guardai Cesare in modo contemplativo. Lo stranissimo destino di quest'uomo mi fece analizzare con grande serietà la complicata rete di relazioni e interessi umani in questo mondo. La complessità della situazione in quel momento, innestata sull'imminenza del momento cruciale della scoperta, mi fece sentire in tutto il corpo i brividi insospettati di un'emozione molto intensa. E ora? A che punto è l'azione? Dentro di me nutrivo la segreta speranza di poter vedere la misteriosa struttura all'interno della montagna, una volta scoperta. Avvertendo il mio pensiero, Cesare mi disse: «Al momento siamo nel pieno dei preparativi, che devo dirigere con molta attenzione. In primo luogo, abbiamo messo in sicurezza la zona che, per nostra fortuna, è di difficile accesso e relativamente poco popolata. Abbiamo fatto ricorso anche ai servizi dell'esercito, organizzando addirittura una mini base fuori dal perimetro del focolaio, che abbiamo individuato e isolato con il nostro team di specialisti. Abbiamo già provveduto alla sicurezza circolare dell'area, facendo intervenire quasi 200 soldati. È stata costruita una piccola strada di accesso e il perimetro circolare è stato recintato con filo spinato. Abbiamo anche allestito più di 30 posti di guardia. All'interno abbiamo creato un secondo cerchio di sicurezza composto dalla terza squadra del Dipartimento. Sulla strada improvvisata ci sono 2 barriere di accesso, dotate di posti di blocco. Questa volta la logistica è massiccia e complessa, soprattutto perché la durata dell'azione potrebbe estendersi per diverse settimane. Il generale Obadea si è messo in contatto con il Ministero dell'Esercito per il supporto materiale. Sono state portate delle tende per i soldati e si stanno allestendo delle antenne di comunicazione. Ho voluto dare all'intera azione l'aspetto di un'applicazione militare. Probabilmente tutto sarà pronto nelle prossime 2 o 3 settimane. Alla fine di luglio arriverà l'esercitazione al plasma, dopodiché non dovremo far altro che entrare nella montagna. Anche se nessuno entra nel perimetro se non con il consenso mio o del generale Obadea, farò in modo che possiate vedere ciò che scopriamo. Questo, naturalmente, se le cose procedono normalmente come stabilito. Ci sono molti altri dettagli, ma sono di poca importanza. In linea di principio, la prima perforazione esterna inizierà negli ultimi giorni di luglio. Fino ad allora non ci vedremo più, perché gli eventi stanno entrando in dirittura d'arrivo e la loro natura specifica rende particolarmente necessaria la mia presenza. Ma, come promesso, vi chiamerò quando tutto sarà sicuro e ben preparato. Dicendo questo, Cesare si alzò e mi salutò. Ci lasciammo con la speranza di rivederci presto in circostanze del tutto straordinarie. Ho preferito tornare a casa a piedi. Pensieri e congetture invadevano la mia mente e la miriade di possibilità e la complessità delle trame mi facevano quasi venire il mal di testa. Quella notte mi addormentai pensando all'enigmatica civiltà che aveva costruito il complesso all'interno della montagna, dimostrando una tecnologia incredibile. Chi erano questi esseri? Da quali geni del tempo ci stavano inviando il loro messaggio? Ma non ci rendevamo conto dell'enorme sorpresa che aspettava da decine di migliaia di anni di essere rivelata nel cuore delle montagne. Se questo video ti ha incuriosito e ti ha fatto riflettere, lascia un like per supportare il canale. Non dimenticare di iscriverti e attivare la campanella per rimanere aggiornato su tutti i nuovi contenuti. Ogni capitolo ti porterà sempre più in profondità nei misteri nascosti, quindi non perderti nessun dettaglio. Grazie per il tuo supporto e per far parte di questa avventura.